Ciao e bentornato o benvenuto sul canale di Italian House. Io sono Paolina, sono una delle insegnanti e oggi parleremo di Sanremo. Questa è stata la settimana dedicata a Sanremo, il festival più importante della canzone italiana, della musica italiana, e molti italiani passano una settimana attaccati allo schermo, quindi guardano in modo molto attento la TV. Sanremo è infatti un evento molto importante. Si tratta di un evento che avviene ogni anno nel periodo invernale e in modo più specifico a febbraio. Dura 5 giorni, molti cantanti sono già conosciuti e qui vengono chiamati i big, ma ci sono anche cantanti emergenti, quindi cantanti che ancora non sono così popolari. Quest'anno c'è la 74esima edizione del festival, la numero 74. Dall'inizio del festival ad oggi non c'è mai stata un'interruzione, dal 1951. È un evento veramente attesissimo, molto atteso. E infatti adesso molti italiani e non solo, anche molte persone all'estero fanno le ore piccole per vedere la diretta in TV. Fare le ore piccole vuol dire rimanere sveglio fino a tardi. C'è molta organizzazione dietro al festival, ci sono un sacco di ospiti speciali e tante performance diverse. Un inedito è una canzone mai sentita prima e mai pubblicata. Non ci possono essere neanche pochissimi secondi, nemmeno una preview, nemmeno un'anteprima di ciò che i cantanti andranno a cantare sul palco dell'Ariston. Infatti, se c'è qualche anticipazione o se la canzone viene pubblicata da qualche parte, il cantante viene squalificato. Molto spesso il vincitore di Sanremo viene anche mandato come rappresentante dell'Italia all'Eurovision, un altro festival della musica, ma questo è a livello europeo e non solo. I cantanti si esibiscono più volte nel corso del festival e oggi vedremo insieme qualche canzone, vedremo qualche espressione insieme che può tornare utile nel quotidiano. Non posso menzionare tutte le canzoni o tutti i cantanti o tutte le espressioni, però cercherò di usare qualcosa di più particolare e che si può usare nel quotidiano. Una delle canzoni si intitola Apnea ed è una parola molto simile all'inglese ma con una pronuncia molto diversa. Una persona è in apnea quando ad esempio si tuffa in piscina e trattiene il respiro e la pronuncia è apnea. Apnea. Questa canzone viene cantata da Emma Marrone, che vuol dire marrone brown. E infatti lei su Instagram, se non sbaglio, fa proprio di cognome Brown, Emma Brown. Capolavoro è un altro titolo e sarebbe un'opera d'arte o qualcosa come un monumento, una costruzione, un testo. Se è un capolavoro è veramente il massimo, è di una qualità eccellente, l'opera migliore di un artista. In inglese sarebbe masterpiece, capolavoro. Sinceramente è un avverbio e in questa canzone di Annalisa vuol dire in modo sincero, sinceramente, quindi con sincerità, con onestà, ma è anche un riferimento al fatto che nelle email, soprattutto formali, si può usare l'espressione sinceramente per concluderla, per terminare l'email e salutare il destinatario. Si può usare al posto di cordiali saluti
Sinceramente è molto più formale nelle mail e qui Annalisa gioca sul doppio significato della parola. La noia è un'altra canzone di Angelina Mango e la noia è il sentimento di quando non sappiamo cosa fare, non siamo troppo entusiasti, non abbiamo troppa voglia. È una sensazione di monotonia. Vorremmo fare qualcosa, ma invece siamo annoiati. Molti cantanti hanno usato anche parole inglesi, come ad esempio Rose Villain, oppure Mahmood ha fatto una combinazione, un mix tra italiano e inglese, anche nel titolo. Tuta Gold. Gold è il colore che sarebbe oro, mentre tuta in inglese sarebbe tracksuit oppure sweatsuit, quindi ciò che indossiamo in un ambiente più sportivo, in un contesto più da allenamento, ad esempio, o per essere più comodi. Ci sono anche giochi di parole nelle canzoni, come ad esempio una canzone dice: cado, ma in fondo me lo merito. Il fondo è così gelido. Questo è un gioco di parole usando due significati di fondo. In un'espressione abbiamo il fondo è così gelido, quindi la parte finale di un buco, di un varco o anche di un contenitore. Ad esempio, il fondo di un piatto, il fondo di una scatola, il fondo di una voragine. E l'espressione in fondo significa alla fine, in fondo, a dirla tutta. In verità ha un significato diverso, ma qui Irama gioca con le due parole. La mia collana non ha perle di saggezza, ma perline colorate. Qui si gioca sul fatto che una collana è un accessorio che si indossa. Le collane possono essere fatte di perle. E poi c'è l'espressione perle di saggezza, quindi un'informazione, una frase, qualcosa che contiene molta saggezza, molto significato. Quindi non parliamo di una perla effettiva, materiale, non parliamo di un gioiello, ma parliamo di perle di saggezza, nozioni, conoscenza. A me hanno dato le perline colorate. Perline sono delle piccole piccole perle e si usa dirlo per dei gioielli che hanno un valore molto più piccolo, oppure per i bambini. Le perline colorate vengono associati a dei piccoli gioielli, giocattolo per bambini. Questo era il video su Sanremo. Fatemi sapere qual è la vostra canzone preferita o il vostro artista preferito. E noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!